C'era una volta un albero senza foglie, non che stesse male, ma era un albero spoglio e era arrabbiato, era arrabbiato perché a fianco a sé aveva un salice che invece era sempre triste. Ma come salice, scusa fammi capire una cosa, in fin dei conti tu sei bello, maestoso, hai questa chioma, le foglie e tutto quanto, perché sei triste? Sai, i rami sono affaticati, le foglie sono tante, poi quando piove si bagna tutto. Allora l'albero spoglio che comunque non amava essere spoglio dice al salice, senti facciamo una bella cosa, te le foglie non le vuoi, io le foglie le desidero, che ne dici se le facciamo a cambio? Sai, ma è sì, non male, neanche a farla apposta in quel momento passa una fatina là davanti che ascolta il desiderio e lo esaudisce. E così sei mesi all'anno il salice ha le foglie e sei mesi all'anno l'albero spoglio ha le foglie e tutte e due vivono felici e contenti.